A tu non so se è partita Si si va bene va bene Si va va Ma come è che si cambia? La marcia più dura è quello grosso o quello piccolo? Quello piccolo Dai vai Cazzo No Sono andato contro un albero No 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.